Piazza San Giovanni della Malva, Trastevra e Gianicolo, Villa Farnesina, Piazza di Trastevra, Chiesa di Santa Maria della Scala, Piazza di Santa Maria della Scala, Via della Scala, Vicolo del Cino, Vicolo del Cedro, Ecco, Piazza di San De Giglio, Piazza San Giovanni della Sottopoli, Trastevere, Piazza San Giovanni della Scala, Piazza San Giovanni della Scala, Piazza San Giovanni della Scala, Ecco la basilica. il soffitto della cappella piazza santa maniente a stevere san pietro in montorio chiesa di san pietro in montorio lo spettacolo da febultina emozionante con Roma che si sta avvermentando al tramonto dovrebbe essere città del Vaticano quella monumenti incredibili saluto piazza san pietro in montorio i caduti mentre Roma si addormenta ecco finalmente eccola l'isola tiberina spettacolare l'isola tiberina piazza e spedale bene i fratelli piazza di san pietro in montorio l'isola tiberina dal ponte spedale a predene fratelli l'isola tiberina spettacoli invece a colore la Roma antica la sto salutando la capitale d'Italia stazione ferroviaria tributina l'autobus 524 per Basilea ferma anche a Milano l'isola tiberina visto su suda visto mille e copiare sperimenti l'isola l'isola fa posta uto